Miei Padawan, bentornati, siamo ancora nel deserto di Tatooine e abbiamo trovato la mappa della Starforge, quindi a breve possiamo anche andare su Kashyyyk. Manca ancora qualcosina, quindi io sono abbastanza un perfezionista, non voglio mostrarvi tutto nei minimi dettagli, ma le cose maggiori, le cose più interessanti, secondo me è giusto vederle. Quindi torniamo all'accampamento. Qui c'è un cadavere Twi'lek, vediamo se l'avevo già controllato o meno, mi pare di sì. No, detonatore termico. No, l'avevo controllato, ma forse nella partita quella errata, quella che poi abbiamo cancellato, quella in cui abbiamo attaccato l'accampamento. Quindi adesso scopriremo meglio la storia dei Tusken, il passato dei Sabipodi, la loro lore, per così dire, perché effettivamente è la loro storia, della loro tribù. Mina al plasma che come al solito attira la nostra attenzione, ma non ci interessa proprio nulla. E torniamo all'interno. Un altro cadavere, penso di averlo già controllato, le solite torrette, ci segnala tutto quanto. Qui uno scheletro, due scheletri. Rieccoci, dovremmo trovare, se non sbaglio si chiama il narratore, che racconta storie, quello che soltanto lui poteva narrare la storia della tribù, e dobbiamo stare attenti perché può essere raccontata soltanto a chi è degno. Noi siamo degni perché abbiamo affrontato il drago Krayt e andiamo quindi a dirlo al capitano. Il capo dei Sabipodi sembra assumere un atteggiamento di gratitudine nei tuoi confronti, o almeno sembra meno incline a spaccarti la testa, il che è positivo. Query, what do you wish to ask of him, Master? Dunque, HK, io vorrei avere qualche informazione sulla cultura Sabipode, voglio sapere la loro storia a questo punto. Protocol. This will be a very sensitive topic, Master. You will want to be careful with your questions or risk offending him. Not that is much of a worry. Beh, direi di partire dal clan, la storia del suo clan. Translation. Translation. You have been told that to be considered worthy of hearing the histories, you need to bring him a dragon pearl from a great dragon. Translation. He says the discussion is closed until you fulfill. E infatti noi abbiamo sconfitto e preso la perla del drago Krayt, ecco a te. Translation. Translation. He is stupefied, Master. He never thought you could return with such an item. Such a thing has not been done in many years. Translation. He will allow you to meet the storyteller, but also gives a warning. If you dare to repeat the histories incorrectly, you will be killed. Translation. The storyteller will be summoned to one of the rooms here in the Enclave. He seems to think this is a great honor for you, Master. Siamo quindi tra i pochissimi stranieri che possiamo ascoltare la storia dei Sabipodi e questo è un grandissimo onore. Perché i Sabipodi sono così ostili con gli stranieri? Translation. Translation. He says that the fact that you have to ask, this is just one more example of your ignorance as an outsider, Master. He says you are blind. Translation. His people believe they are part of the land, living with it. You and your kind dare to raise yourself above it. You remove yourself. Translation. That act of removal makes you an outsider, separate from all that is important. You could never understand how unwelcome you are. Molto dune questa cosa, eh? In che senso usiamo distaccarcene? Nel senso che siamo forestieri per l'appunto. Noi siamo lontani dalla natura. Siamo più vicini alla tecnologia. Translation. Translation. He says that outsiders use machines to convey them and to make their lives easier. This severs a connection with the land. Translation. Connection to the soil must be made through flesh. A sacred animal is the only external tool to be used. Per chi segue anche il ciclo di Dune queste parole non sono nuove. L'essere umano deve essere un collegamento diretto tra corpo e terra, tra essere umano e un connubio, quindi ecologia. Frank Herbert, il ciclo di Dune, il primo esempio di fantascienza ecologica. Qui per l'appunto parla degli esseri umani che si sono semplificati la vita tramite i macchinari, tramite i viaggi nello spazio, e invece qui l'unico collegamento diretto e sacro è con un animale, come strumento esterno che può essere usato per mantenere il legame con la terra, perché la tecnologia rende deboli per l'appunto.
in Dune, nel preludio, prima della Jihad battleriana, che cosa era successo? Gli umani si erano assuefatti talmente dalle macchine che erano diventati oziosi e deboli. E invece i Fremen a contatto con la natura sono forti, perché hanno un connubio con essa. Non dipendono da qualcos'altro, non dipendono dalle macchine. Translation. Translation. He says. E in realtà il capitano non ci dice altro, dobbiamo andare dal narratore, che credo che sia nella stanza adiacente. Ho provato a fargli altre domande ma nulla di interessante, quindi spostiamoci, salutiamoli. Fuori dalla... ha detto da qualche parte dell'enclave, quindi... Eccolo qui, il narratore. Rispetto ai guerrieri da te incontrati, il narratore sabipode si muove e parla con una calma relativa, mantenendo comunque un tono distaccato. Translation. He identifies himself as the storyteller, Master. He has been told of your warrior skills and will speak the history to you. Ne sono molto onorato. Chiedi quali aspetti della sua storia si ricorda. Voglio sapere il più possibile, grazie. Translation. Translation. There is only one accepted history, passed orally to each successive generation. Translation. A book or datapad can be taken away, cheapening the value of what it contains. To commit it to paper or storage is to remove it from the people. Anche questo è un fattore molto importante. La cultura dei sabipodi viene solamente tramandata oralmente da narratore a narratore, perché un libro o un datapad può essere rubato, privando la storia del valore che merita. Inoltre il formato digitale o su carta allontana le persone, mentre qui sei costretto ad ascoltarla, a radunarti attorno ad esempio a un falò, qui a radunarsi all'interno dell'enclave e ad ascoltare i saggi, quindi ad avvicinare la popolazione. Molto bello, perché non solo sono vicini l'essere umano al deserto, l'essere umano alla natura, ma anche l'essere umano ad altri esseri umani, mentre di nuovo dice che la tecnologia o comunque la carta allontana, soprattutto il formato digitale. Translation. Translation. You may choose to hear the history, or you may choose not to. Their history is a single entity that cannot be partitioned. Translation. The only exception is in continuing the tales once they have begun. If you leave, when you return, he will continue from where he left off. Noi l'ascolteremo tutta oggi, quindi inizia pure a raccontare la tua storia. Translation. Translation. It begins with the ancient times. They were not sand people, for there was no sand. The land was green with life, and they walked without wrappings. Translation. Though the land was beautiful, they lived apart from the land. They built their walls high and saw beyond the horizon. They dared to reach the stars. Translation. There are no words for how long ago this was. It was before the outsiders, before the abduction, before the cities fell, before the builders. Dunque facciamo un breve riassunto, perché è come se fosse un po' di epica narrata come un poema. In tempi antichi, molto prima di Star Wars episodio 1 La minaccia fantasma, già qui siamo 4000 anni prima del primo episodio, ancora prima in tempi antichissimi, i sabipodi non si chiamavano sabipodi e Tatooine non era un deserto, ma un pianeta rigoglioso. Poi la popolazione che lo viveva, quindi gli antenati dei sabipodi, che cosa hanno fatto? Si sono allontanati dalla natura, hanno costruito grattacieli, quindi praticamente hanno coperto, come dice, l'orizzonte. E che cosa è accaduto? Allontanandosi, mirando alle stelle, quindi costruendo le astronavi, scoprendo i viaggi iperspaziali, hanno scoperto una civiltà, infatti dice prima dei costruttori, questa civiltà straniera che a quanto pare ha cambiato per sempre Tatooine. Translation. Translation. His arrogant people touched the stars, and this sin drew the attention of the builders. The builders did not touch the stars, they lashed them to millstones. Translation. Great demons of metal stripped the world of its riches, until all that was left was the green of the ground. The great cities were lifted away.
Translation: those that had used the wealth were taken along with it, transgressors abducted to serve past the sky, seeding the stars with penitent, adaptable slaves. Dunque, poi faremo altre domande per approfondire alcuni concetti, ma più o meno è questo. In tempi antichi, quindi, sono andati lungo le stelle ad esplorare e a colonizzare altri pianeti e hanno attirato l'attenzione dei costruttori. I costruttori, dici, non toccavano le stelle, ma le rendevano macine, le distruggevano, e i costruttori videro questo popolo, quindi arrivarono e portarono le città nello spazio. Probabilmente, come si intende, in realtà caricarono le persone come schiavi e schiavizzarono i sabipodi per costruire qualcosa. Quindi i costruttori, l'impero infinito, i Rakata, presero i sabipodi, i loro antenati, come schiavi e probabilmente usufruirono completamente tutte le risorse ecologiche del pianeta, iniziando a desertificarlo. Non rimase quasi più nulla. Translation. Translation. There came a time when the builders were also judged for their crimes. After generations, a plague weakened them, and the time of the Great War began. Translation: the builders faltered, and his people realized why they had been punished, so that they understood the crime, and would now strike down the greater offender. Translation: they worked chaos in the machines, so they destroyed themselves. The builders fought back, laying waste to the green that had been misused with fire from above. Translation: soil became glass, grinding to sand, but the fight was long planned, and his people were safe. Deep in cave homes carved from valley wall, they were free. E abbiamo anche uno spaccato di come i costruttori, di come i Rakata si siano indeboliti. Pare che una malattia li avesse attaccati. Dicono come punizione divina, in realtà è probabile che la loro espansione li abbia indeboliti, forse nemmeno si ammalarono, non è certo quanto detto dalla storia dei sabipodi, perché comunque contiene molto qualcosa di sacrale, molto di mitologico, quindi dobbiamo prenderla sempre con le pinze. Per punizione però i Rakata che cosa hanno fatto? Hanno attaccato Tatooine, quindi con questo macchinario che avevano hanno distrutto tutto il pianeta verdeggiante, lo hanno reso vetro, e da questo vetro il vetro si è sgretolato ed è nato il deserto. Il popolo dei sabipodi si è salvato perché aveva scavato delle caverne, quindi è rimasto nascosto in esse. Translation. Editing, if I may, Master. This section of his tale details several millennia of the long walk, their nomadic wanderings as they accept their identity in a desert world. Rather than strain my circuits on his dialect, might we just assume there was much fighting over who has the biggest bantha and move on to more recent things? No, HK, voglio sapere tutto. Resignation. Very well, Master. Molte ore più tardi, effettivamente aveva ragione, era lungo da tradurre. The tribes spread far, distant from each other, but all as sand people, and all cherished the land that remained. The sand would not be misused. Translation: then machines fell from the stars again, outsiders like you that brazenly walked apart from the land, and greater still was the insult to come. Translation: these outsiders reminded them of their past transgression, of the time when they too walked apart from land. The outsiders, your kind, looked like their ancient abducted. Translation: so it is to the current sons that the Sand people hate all outsiders and give them no footing. You come again, time after time, adaptable slaves to the machine. Non costruirai mai una macchina che replica la mente di un essere umano. Per l'appunto, Dune, i sabipodi odiano i forestieri, quindi odiano anche noi perché loro si sono adattati ormai al deserto. Dopo millenni della battaglia con i Rakata si sono adattati all'habitat, alle dune, mentre noi arriviamo qui per colonizzarli con dei macchinari. Noi stessi stiamo usando un robot, siamo quindi schiavi delle macchine, perché io per l'appunto adoro la storia dei sabipodi, che sembrano molto criticati, sono stati sempre molto criticati da tutti, anche nei film, sembrano primitivi, come anche noi pensavamo, ma invece, prima di noi, in tempi antichissimi, erano una delle civiltà più avanzate, tant'è che tennero testa ai Rakata e furono loro a combatterli, da quanto si è capito dalla storia. Editing.
The last 1,000 years are full of conflicts with different groups of attempted planetary settlers, all of whom are poorly described, long dead, and likely untraceable. I believe I have truncated it down to the usable bits in what was already said. I hope it is enough, Master. Che poi vedete quella soluzione narrativa intelligente che rende un po' più difficile il tutto, perché è a trasmissione orale la loro storia, quindi può essere cambiata attraverso i secoli. È una sorta di mitologia religione, quindi ha delle interpretazioni, ma in più le traduce HK, che le seleziona e traduce alcune parti significative, quindi è come se Jake apprendesse la loro storia non al 100% veritiera. Cautionary, I should warn you, Master, that any questioning of their interpretation may be seen as trying to change the meaning of what was said. Clarification. They may consider this to be speaking the words in error, a blasphemy they would attempt to kill you for. Ed effettivamente anche qui dobbiamo stare attenti. Perché? Perché quando fai domande sul sacro, quando rischi di metterlo in dubbio, un fedele non sempre la prende bene, soprattutto in questo caso, in una società tribale che è basata sulla sacralità, quindi stiamo attenti a selezionare la nostra prossima domanda. Vorrei fare qualche domanda sulla Grande Guerra. Clarification. The occupying force suffered some sort of species-wide plague that lowered their numbers over time. His people used this extended weakness to sabotage their larger ships. The response of the builders appears to have been to lay waste to the entire surface of Tatooine. Ok, più o meno come avevo spiegato. Che tipo di super-arma potrebbe fare un simile danno? Clarification. I may not have properly conveyed how long they fought with the builders. Given time, any number of armaments could destroy a world. Hypothesis. Perhaps this is another distortion. Their climate may have begun to fail due to their unrestrained development even before the builders arrived. Looking back thousands of years later, such a shift could easily be attributed to the much-hated conquerors. E questa è un'altra cosa interessante, perché loro hanno dato la colpa al costruttore dicendo che era stata una superarma, ma forse fu solo la loro ignoranza. Loro avevano costruito talmente tanto, senza pensare all'ambiente, all'ecologia, che ha causato la desertificazione. La stessa cosa che diceva Frank Herbert del futuro della nostra Terra, è quello che sta più o meno accadendo. Quindi è probabile che in millenni di battaglie contro i Rakat, contro i costruttori, semplicemente sia cambiato il clima di Tatooine a causa dell'eccessiva costruzione, a causa dello sfruttamento planetario messo in atto dagli stessi sabbipodi, che poi hanno accusato gli esterni, gli stranieri, ma in realtà fu colpa loro. Bello, intelligente come soluzione. Cautionary. Remember my warning. E chiediamo altre domande, andiamo avanti, vediamo se riusciamo a approfondire man mano altro, tirare fuori più elementi possibili. Impatience. Master, I refuse to inconvenience you with this. He spouted names of petty tribal fights in deserts so distant they might as well be across the galaxy. Really, Master, I'm sure it's important to him, but it has nothing of value that you could ever put to use. HK non vuole rispondere, trova ogni scusa per non proseguire, non è proprio uno storico, è un personaggio combattivo che farebbe di tutto per far saltare le loro teste. No, io voglio fare altre domande, sul loro periodo di schiavitù soprattutto. Clarification. I believe they were occupied by this technologically superior species for a substantial period. Stripping an entire planet of usable resources would have taken generations. Ok, tutto qui, c'ero arrivato anch'io. Perché lo fecero gli invasori? Perché li hanno resi schiavi? Dammi qualche conferma, KK. Obvious. The same reason Zerka Corporation is attempting it now. Expanding empires need tremendous amounts of resources. Ok, niente di che. Per l'appunto servivano schiavi per creare il grande impero infinito. Translation. He has no number. He claims that those that were taken were examples of the worst of his kind, arrogant and uncaring of the land. Doubtful.
Master, this is just another distortion due to their demonization of the builders. It's like claiming an aspect of his people were taken, not actual individuals. Clearly, history has colored his view. Of course, only the inferior meatbags were taken. The remaining were his ancestors, after all. It must have been special. Qui ci ha spiegato correttamente HK, ha detto che vennero portati via quelli meno legati alla terra, quelli più impuri. È falso, perché quelli portati via avranno dato origine ad altre specie, mentre i sabipodi ovviamente discendono da quelli che sono rimasti qui su Tatooine, quindi da quelli che diciamo portano avanti la loro cultura, da quelli che hanno avviato il cammino. Quindi è normale che a livello sacrale loro venerino, comunque diciamo portino elogio a quelli che sono rimasti su Tatooine, mentre vadano a screditare gli altri che sono stati rapiti, resi schiavi. Ma in realtà furono soltanto quelli più facili da catturare, quelli che non riuscirono a scappare, a nascondersi o a resistere alle catture imposte dai Rakata, dal loro impero. Clarification. It would appear that they once had a thriving technologically advanced society, but were wiped out by a much more sophisticated alien species. Facciamo altre domande, saltiamo perché ripete sempre lo stesso HK, cerchiamo di trovarne una. Negative. I am no library, but since there is no Republic record of this planet having sentient life before Zerka colonization, I doubt you will find such evidence. Assolutamente nulla, perché i registri effettivamente risalgono soltanto alla Zerka, prima era in tradizione orale, quindi non abbiamo nulla. I costruttori somigliano a qualche specie attuale. Translation. He only understands the builders as an iconic force meant to test the resolve of his people. He is not making sense, Master. Clarification. They claim their stories are repeated unchanged, but they have demonized these builders. In their minds, they wreaked such havoc they could not possibly be flesh and blood. No, per loro i Rakata ormai sono il male, quindi non riescono a vederlo, a interpretarlo, a personificarlo in qualche specie vivente. Non possono quindi dirci a cosa assomiglia, perché è qualcosa di completamente ormai simbolico. Lo hanno per l'appunto demonizzato. È il male assoluto, quello che devono evitare nella loro cultura, quindi devono evitare assolutamente anche le macchine e anche lo straniero, perché è lo straniero che cerca di corrompere Tatooine, che cerca di corrompere i sabipodi attraverso i suoi macchinari. Riproviamo però, non c'è un'immagine con cui potremmo paragonare ad altre specie viventi. Voglio sapere più o meno come sono, voglio sapere se questi Rakata, se questi costruttori hanno ora dei discendenti. Cautionary. Master, this line of questioning may be interpreted as attempting to change the story. He may react poorly. Ecco, HK forse ha ragione, perché effettivamente questa è una domanda un po'... No, saltiamo. Doubting. I don't believe he can, Master. Even if their stories are exact and unchanged, it is likely they were first told thousands of years after these events occurred. This has become very much like a creation myth for his people. There is no date. It simply was. Esattamente, la loro storia è metà fra una storia reale e una mitologia, e ha detto che potrebbe essere stata creata la storia orale millenni dopo l'accaduto, quindi potremmo parlare anche di 10.000 anni fa, 20.000 anni fa, quindi potrebbe essere accaduta la guerra tra Rakata e tra sabipodi circa 24, anche 30.000 anni prima di episodio 1, la minaccia fantasma. Queste domande le abbiamo già fatte, quindi torniamo alle mie domande, vediamo... Ok, siamo liberi di andare, non c'era in apparenza nient'altro. Adesso voglio fare un attimo una cosa, salviamo, voglio provare a spingere, potrebbe essere intesa come blasfemia le domande che porremo, quindi stiamo un attimo attenti. Cautionary. Master. Non voglio cambiare la loro storia, voglio saperne di più. Translation. Cautionary. As expected, he is claiming you have committed... Niente. Meno male che avevo salvato, perché hanno tirato fuori i blaster per combattere, sono ostili. No, ricarichiamo la partita. Bella quindi, no? Vi è piaciuta, spero, la storia dei sabipodi, perché è molto intrigante e cambia l'aspetto di questa specie, che tutti credono primitiva, ma invece ci hanno raccontato di quanto fosse avanzata in tempi antichi, tanto da combattere il Rakata,
e abbiamo scoperto un pochettino la lore dietro di loro, quindi la storia, soprattutto sacro-mitologica per così dire, ma con qualcosa di reale del loro passato. Voglio tornare ora all'Ibonok perché qui abbiamo praticamente finito. Devo parlare ancora col fratello di missione Griffiths, devo parlare con Canderus riguardo le guerre mandaloriane, ma ormai ci siamo, il prossimo pianeta sarà Kashyyyk. Credo il prossimo episodio staremo ancora qui, probabilmente sulla Ibonok, ma quello dopo partiremo. Quindi torniamo alla Ibonok dove ci saluteremo. Mission? Is it really you? I heard Taurus was destroyed. I thought you were dead. Oh, joy of joys, my little sister is alive. I have to ask you something, Griff. It's important. I ran into Lena. She said it was your idea to leave me on Terrace. It isn't true, is it? Well, there's the truth and then there's the truth, you know. I always meant to go back to Taurus, sis, just as soon as I had the credits to pay off my debts. But credits have been hard to come by. You mean it's true? It was your idea to leave me there? I'm your sister. How could you abandon me like that? Come on, sis. You didn't need me to look after you anymore. You may have been young, but you knew how to take care of yourself. Besides, you're here now. I mean, everything worked out fine. That's it? That's all you have to say to me after all these years, after deserting me on Terrace? That and, you look good, sis. Like you're doing well. Financially, I mean. Say, you think you could spare me a few credits to get back on my feet? Do you? You're hitting me up for credits. I don't believe this. Lena was right about you, Griff. We should have just left you to the Sand People. Don't talk to me anymore. Ever. That didn't go well. Sis was always a little too fiery for her own good. She'll cool down in time. E Griffiths non è un gran personaggio, eh? Anche Missione si è abbastanza ricreduta. E ora Griff che farai? You may have saved my life, but I don't have a single credit to my name. Say, you wouldn't be able to spare me some credits, just till I get back on my feet, you know? D'accordo, sempre chiedere soldi per il fratello di Missione, quindi aiutiamolo con 100 crediti, direi. That's it, huh? Figured you'd be able to spare a bit more than that. You know, I'll take whatever I can get. Don't worry about me. I've already got a job waiting for me. Krita, the manager over at the Zerka supply shop, said I could come work for him if I ever get tired of the mines. Yeah, I think I'll go take him up on his offer. You know, maybe there's something else you can help me with. I need to talk to a guy first and set up the details, but if you're interested in a job, come see me in Grita's shop. Goodbye, Mission. I'm glad you're not dead. E andremo a trovarlo anche nel negozio di Grita. Come sempre sono Emilio Valotti, che la forza sia con voi.